Mi dispiace, è che mi ha frenato davanti così all'improvviso... Ma se andavo a vetti all'ora, dai! Beh, un po' all'improvviso hai frenato. Ma se tu stavi dormendo! A volte dorme di più lo sveglio che il dormiente. Che cazzo il proverbio è? Sono il conno di Flavua, biglia! Porca di quella troia! E qua la roccia è tutta franabile! Al massimo sarà friabile la roccia, dai! Comunque, frana, non è che è fria! Biii, sono un ciclo po' d'acciaio! Aaaaaaah! O tu tu a! O tu tu ma! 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 O tu ma! Adesso arrotati e vieni giù! Arrotati! Girati! E di girati per Dio! Cazzo conosci due vocaboli, tirati su e girati! No! Vieni che minchia di condominio! Allora adesso beve l'oppa giù così! Certo! Senti, fanculizzati che scendo da tolta! Verrà! Una specie di meridiano di Grinwich e della risata che funge da punto di partenza e unità di misura della comicità universale! E questo è chiaro! Oh no! Terun, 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 terun! All'altro patagarroso di uomo! All'altro patagarroso di uomo! Allora! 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 Allora!